Sopra la panca La capra campa Sotto la panca La capra crepa Sopra la panca la capra campa sotto la panca la capra crepa Sopra la panca la capra campa sotto la panca la capra crepa Sopra la panca la capra campa sotto la panca la capra crepa Sopra la panca la capra campa sotto la panca la capra crepa Sopra la panca la capra campa sotto la panca la capra crepa Grazie a tutti